E' la giraffa, lo sanno tutti, e le giraffa, che è amore? Hanno quella famiglia da buffa, che vogliamo fare la foto con la giraffa? E che bella, vedi come mangia amore? Mamma, che bella, facciamo una foto che poi ce la vediamo quando siamo a casa Ciao, giraffa! E' la giraffa, amore Oh, giraffa! ander, doveva? E mi sigue, ragazzi. E paumaniamo? Nessina interna onore? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.